poi di notte fino all'altra notte, cioè domani notte, fino a ora. Hanno detto che ci sono, fra un pochino quando andiamo a letto, tutti, hanno detto che ci sarà pioggia, vento forte, non lo so se uragani, quelli che pioggia proprio fortissima. E poi hanno detto fino a domani notte ancora. Non lo so se anche l'altra dopodomani ancora. So soltanto da ora fino a domani notte. Comunque non ho fatto l'intro iniziale, dico bello a tutti ragazzi, se non questo non mi domandare un video, ok? Lasciate un mi piace se capite questa cosa. E non vi sto scherzando. Siamo su Sicilia. Sì. Ora non si vede niente. Ma poi ci sarà una pioggia forte forte. Comunque, lasciate un mi piace come ho detto prima. E non sto scherzando, è veramente, l'hanno detto al telefono. Mia mamma ha detto, ha visto una cosa scritta, ma non su Facebook, una cosa proprio scritta dove dovete andare a vedere che tempo fa, domani cosa c'è. Ha visto, ha letto, ha letto quella cosa e domani, cioè ora fino a dopo, non so parlare. Ora fino a domani sera. Sì, ciao. Iscrivetevi e ci vediamo al prossimo video. Ciao ragazzi.